io pensavo che andava su pensavo che andava su non voglio notare io faccio la quercia faccio la quercia Viri vai la quercia vai la quercia qua sotto vai la quercia vai la quercia ma se ne andiamo tutto non mica in tempo e lui non è andata via di motore si ma sei arrivato su giusto qua si però è morta e però andava bene dopo qua se non la conosci ti frega eri seconda la prende bene la tiene, la conosci, se la conosci poi la carichi via, se no ti frega sotto tiene bene oggi facciamo la pineta salire andiamo via di là e basta e certo adesso lo sai, sempre sono così